Madonna di Dio, cane! Sindaco! Di chi ti petti i tempi, va! Raffanculo, Dio, cane! Dio, porco! Che ho! Guarda che roba! La colla attacca le carte! Le si tacca con la colla e non le si stacca! Ma è una roba, guarda! L'Austria viene! Eh! Bubu! Bappaculo! Sorpresa! Tutte le volte che parto, io prego tanto tempo anche! Io, porco! Riprendo dalle partite, dalle cose, da... È possibile! Abbiamo pinta di... Non capisco più niente! Io, porco! Porco mio! Per beneficio Dio, stifoso cane! Dio ha sempre sei vantaggi di lunghezza! Per beneficio! Per beneficio Dio